Ho già pulito io sopra Porco dio Xal figlioli non ha senso in sta mappa Per carità la perdiamo perchè siete l'ho però Xal è Cristo Mastro non mi mettere la birra addosso Vattene via! Vattene via! Vattene via! Non bello Mastro non mi mettere la birra addosso Vattene via! Vattene via! Vattene via! Vattene via! Vattene via!